Buongiorno. Grazie. Grazie. non tutte deve il capocantiere, deve il muridore, deve il elettricista, deve il idraulico. Pensa a mangiare, no? C'è chi lascia Allora siamo giunti finalmente all'inaugurazione della nostra piccola dimora. Portiamo un saluto a tutti i convenuti, al sindaco del comune di Gemona Paolo Urbani e a tutti gli assessori e consiglieri del comune. Un saluto al consigliere regionale Pico Enore, al responsabile servizio caccia pesca ambienti naturali dottor Andrea Cadamuro, all'assessore provinciale caccia pesca Marcuzzo Luca, al presidente regionale del Consiglio FIDC Paolo Viezzi, al presidente provinciale FIDC Rotter Walter Berton, ai presidenti dei distretti Venatori Sabadini Claudio e Pituelli Valerio, a tutti i direttori delle riserve di caccia, al Monsignor Valentino Costante, che sta arrivando in questo momento. È un nostro dovere ringraziare il Comune di Gemona e i sindaci e assessori che negli ultimi mandati si sono impegnati affinché avverasse il sogno di tutti noi cacciatori della riserva, una sede idonea per i nostri incontri. Grazie per aver mantenuto l'impegno. Virgilio Disetti, Gabriele Marini, Paolo Urbani. Alla provincia di Udine per il sostanzioso contributo e il grande impegno da parte del già assessore provinciale Ottorino Faleschini e portato a termine dall'attuale assessore Marcuzzi Luca. Alla comunità montana del Gemonese, alla Copetti Spa, all'architetto Giampaolo della Marina e a tutto il suo gruppo di lavoro, al dottor ingegner Mauro Llop, al geologo dottor Rudi Gubbiani, alla Prosegugio del Gemonese,
alla sezione FIDC del Gemonese, al Consiglio regionale FIDC, all'impresa MC di Marchetti e Contessi, alla ditta Sassa Tocci, alla ditta Collini Valentino Mario e a tutti i soci della riserva. Un particolare grazie a Franca della Vedova e Federico Pettini per l'aiuto morale ed incoraggiamento nella prosecuzione dei lavori. Un grazie al dottor Renato Venturini e alla Banca Popolare di Cividale. Per adesso passiamo la parola al sindaco Paolo Urbani. Grazie Presidente. Buongiorno a tutti, naturalmente è un piacere per me essere qui insieme a tante autorità a inaugurare questa sede dai Cacciadores di Clemone che in dome un anno di quando vi impoiate la prima pietra, anzi in manco di un anno mi pare, e vi ho già realizzate. E questo è un piacere per un amministratore, perché naturalmente lo dico che i BES che chi ha messo sia l'amministrazione comunale e anche la provincia di Udine sono stati ben spinduti e ben investiti. Anzi, hai avuto un ritorno e poi di al manco di svolti stanti. Come amministrazione comunale hai veduto sul giornale di voi Franco che ti ha fatto un bel intervento lì che ti ha detto che la chiesa è la sede dei Cacciadores, non è come per i Cacciadores, ma può essere anche per quelli, può essere per tante altre associazioni che vengono qui sul lato di Ospedalete e sulla Biella Sierra di Sant'Agnese a fare le loro passeggiate e può essere un momento di ristoro e di chiatarsi e di tornare così a essere con una giornata come voi insieme non come ai Cacciadores ma tanti come chi vi ho presidenti di Borgadis e presidenti di tante altre associazioni. Ecco, io credo che in un momento come quel che viviamo, in un momento in cui la crisi economica fa sentire il suo peso a tutti, giovani e anziani, è sempre importante richiattarsi, richiattare l'unità, richiattare la collaborazione, perché come così i podini salta fuori. Facendo un passo in da Urducci, riviene a fare un passo grande in davanti a questa città di Clemone, a questa Friuli, che è chiappata in tutta Italia come esempio, e non può dismettere naturalmente, visto che vi ho tanti membri delle associazioni, il fatto che dopo che settimane passate si sta a Fossa in Abruzzo, lì che vi è venuto in pratica il nostro motto, non poi facendo i besoi, ma facendo insieme, ma soprattutto manco chiacchiere e poi lavorare. E questo è il motto che porta in davanti e che è un motto naturalmente che è quello dei Cacciadores, che è di fare proprio per ognuno di noi, perché vi bisogna di manco chiacchiere e di poi lavorare tutto e soprattutto di creare occasioni di lavoro per questi giovani che sono in questo futuro. Grazie dunque a Franco, grazie a tutti i Cacciadores e naturalmente buone feste a tutti e buone giornate a tutti. Responsabile del servizio Andrea